Adesso vi faccio vedere una cosa, ci sono 50 gradi, io lavoro e lui guardatelo, è là che parla, che mi prende in giro. Cioè. Ciao a tutti ragazzi e benvenuti in un nuovo video dei radiocomandati. Buongiorno a tutti, oggi Buongiorno, siamo un po' in pista. Sì, siamo addormentati in pista. Sì, vediamo se la Hobbytech finisce un giro almeno. Ma sì, sì. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, via. Questa è la macchina di pelo numero 1 naturalmente.